La serenità è fatta di tante cose. Imparare a coglierle e metterle a frutto del nostro benessere spirituale non sempre è facile. Ci viene in aiuto una bellissima preghiera composta da Santo Masomoro che è chiamata preghiera del buon umore. Recitiamola insieme. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Signore donami una buona digestione e anche qualcosa da digerire. Donami la salute del corpo e il buon umore necessario per mantenerla. Donami signore un'anima semplice che sappia far tesoro di tutto ciò che è buono e non si spaventi alla vista del male ma piuttosto trovi sempre il modo di rimettere le cose a posto. Dammi un'anima che non conosca la noia, i brontolamenti, i sospiri, i lamenti e non permettere che mi cruci eccessivamente per quella cosa troppo ingombrante che si chiama io. Dammi signore il senso del buon umore. Concedimi la grazia di comprendere uno scherzo per scoprire nella vita un po' di gioia e farne parte anche gli altri. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Diffondere la preghiera è la più bella lode al Padre. Puoi invitare a conoscere il canale altre persone condividendo il link sui social. Se ti fa piacere sapere quando verranno inserite nuove preghiere iscriviti e clicca sulla campanella. Grazie per aver pregato con noi. Dio ti benedica.